Che cazzo di ridice? Aiuto Damiano, ve lo faccio simulare Ma questa me la tengo C'è proprio Damiano Mi serve aiuto qua dietro Sono nel tunnel della morte Non mi dire, non mi dire Hai ucciso tutti quelli che stavano uccidendo a me Boss, sono morto Guarda, non muoversi Non si muove più Ehi galera, belezza? Guarda con chi è che io sto qui Keanu Iris Aonde vai svegliare, coglione? Samurai Che c'ho l'occhio a bando La coglione Demi Lovato Onde star qui? Onde star qui? Benvenuti, potete ordinare Quando c'è dinner ready, mister? I've been feeding off the scraps a long while now I remember the summer of 82 When we was feeding like we own all world feeds Now we starving Mister plisa Give me some of that foodie goodie Mister I beg ya Mister Maui foodie Mister I be starving Mi buttiamo? Si Quando? Adesso Davanti a me uno Ho visto Un'altra nade Non l'hai vista? Oddio Aspetta Damiano Stai più a posto Ok, sono creduto con loro nell'edificio arati entrambi Ahahahah Che play, porco The last time I sped so fast the last time I sped so fast It was because it had gone stale Trust me That's ficks What Bro, questo n***o è crazy Grandioso hermano, excelente, excelente, andale, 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 andale Guardalo, non botta, con le ulti 5, contro le armor, guardalo, guardalo, contro le armor, guardalo quanti va a me There instead of going under, there instead of going under, there instead of going under OH Dio... Oh... ghost... Oh... demine tu... Si, sono io... gang gang Sei tu, si si, sei tu, quello... help ormaiро Foca più di uno, etwa! quando ti spieghi, tu puoi prendere il mio amico benvenuto quindi credi che mi imponso il mio video sembra che qualcosa mi dice che io sono in questo prossimo clip Bruno, Bruno, uccide al primo tempadino player of Dark Souls 3 Dopo aver messo giù il segno E adesso è stato in club C'è l'anello che ti mette Phantom Ti hai messo l'anello che sei un mago Sì, sì Oh, tocca a me, bro Ok, let's go Non ci cura? Ah, ok Vai, let's go Oddio, che no Lui, no? Io Oddio, l'ha sparato di Damiano, no Cazzo di Damiano, no Cazzo di Damiano, no Vinto, let's go What? Ahahahah Brate in chat enorme What the fuck? Brate in chat enorme Ciao Ciao